sanguisuga leach barbaro barbaric debitore debtor guardia forestale forester responsabilità liability nitrato nitrate sudario shroud probabilità likelihood inferiorità inferiority poltrona armchair biologico prosaico prosaic vincitore winner raccomandazione commendation annessione annexation irresistibile irresistibly nelle vicinanze nearby volontà volition dinamite dynamite dynamite impennata soaring poro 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 fuso molten scorretto incorrect prolifico prolific prolific violare violate mandorla almond in verità forsooth incapacità incapacity sfortunato sfortunato hapless hapless diga dike latteo milky bistecca steak inflessibile inflexible profeta seer a torto wrongly intrappolati trapped astuto wily allettante alluring da ovest westerly difensore defender immacolato immaculate waltzer waltz proverbiale proverbial venditore seller esecutore performer bruciata scorched bruttezza ugliness colpire smite marchesa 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 archivio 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 unisono unison segnalazione reporting reporting ciuffo tuft tasso u traccia vestige cacciatore trapper trapper tenace dogs programma scherzo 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 affronto affront affront disperdere disperdere disperse scherzo altezzosamente hotly scherzo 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 Grazie a tutti.